verrà più tardi, non so. Dite. Una disgrazia forse, Dio ce ne guardi. Non si dovea lasciarla allontanare nemmeno di quattro passi, con quei nervi mi pare. I capricci mi mangio il meglio degli incassi, ciò non può durare. Cancelli, forse lei attendete. Prendilo, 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 prend
ed io non ho voluto. Perché? Non hai affari laggiù da quelle parti. Ed io delle scritture non voglio più privarti. Il mio viaggio. Oh, il tuo viaggio. Che parto sarò. Tu, dovresti, bugiardo, quanto vuoi, parti. Mia moglie, sai. Ebbene, sì, so tutto che hai moglie. Se mi fuggi, senti, io non vado a dirmi di ciò, tu non sapevi il futuro, mi dolgo di ciò. Mia figlia? Sì. Sei stata a Parigi? Sì. Hai visto mia moglie? L'ho vista. Hai parlato? Sì. Questo delitto hai compiuto? Hai osato? Io perfino. Hai detto? Hai fatto? Hai raccolto? Nulla, ma sì, io sono quello che adori e che ti porta. Hai detto, hai potuto la pace spadurnare.
ancora. Io mi domando come vicino a te potrei scordar la dolce mia buona creatura, come insozzare il mio nome che la porta da me in questi mondi amplesso della tua carne impura. O tu mai ben guarito dalla fatale follia, ora chi sei conosco il fondo del tuo cuore e l'entra le tue mani nella dimora mia. Oh, oh! Ti conosco e serperò Zadda,